Guarda che polvere! Dove? Laggiù! Sarà mica l'Enel! È l'Enel! Bisogna che vada a dirlo agli altri che sblocchino i contatori! Suona il corno! Suona il corno! È arrivata l'Enel! È arrivata l'Enel! È arrivata l'Enel! Sblocchati i contatori! È arrivata l'Enel! È giusto la checchia! Sblocchati i contatori! È arrivata l'Enel! E' arrivata l'Enel! Sblocchati i contatori! Perché c'è la l'Enel! Sono raggiù solo milioni! I'alne di soldi! La poletta! La poletta!